Prima inconveniente della giornata Allora, buongiorno, ci siamo particolarmente eccitati perché siamo ufficialmente in vacanza e adesso vi vado a spiegare dove andremo, cosa faremo Quindi vi faccio vedere da dove partiamo Allora, noi adesso ci troviamo qua a Sydney e domani mattina partiremo per Lewy Sunday Praticamente ci fermeremo qui a Darley Beach Quindi a Darley Beach il giorno dopo faremo un giorno di escursione qui a Lewy Sunday Island che è bellissimo e poi prenderemo la macchina e ci trasferiremo a Bowen poi da Bowen il giorno dopo ripartiremo per Townsville dove traghetteremo la macchina e ci fermeremo a Magnetic Island poi da Magnetic Island ritorneremo a Townsville e ritorneremo poi da Townsville, prenderemo l'aereo e ritorneremo a Sydney Buongiorno, il giorno della partenza Sto aspettando Mary Lee Are you ready? Are you ready? I'm all ready It's cold Andiamo, aspettiamo Uber Andiamo, aspettiamo Andiamo, aspettiamo Andiamo, aspettiamo Andiamo, aspettiamo Andiamo, aspettiamo Andiamo, aspettiamo Prima inconveniente del già giornata siamo arrivati finalmente a Darley Beach il problema è che c'erano due hotel con lo stesso nome abbiamo preso quello più lontano dal centro Babe She's crazy Quindi ci siamo ritrovati in questo hotel che è bello, giusto però è un po' lontano dal centro quindi stiamo andando a prendere l'autobus adesso sto cercando di attraversare la strada ci sono i cacatua quindi adesso andiamo al centro andiamo a fare un aperitivo andiamo a fare un aperitivo We have a bus There's a bus There's a bus There's a bus Do some move Do some move Do some bus Do some move I'd like with a nice view Siamo arrivati Cosa facciamo? Ciao a tutti Cosa facciamo ora? Mangi un già Se pensate che in Italia i prezzi sono alti qua un cocktail ti costa 25 dollari Un aperitivo 20 dollari Hmmmmh Ho preso una birra 12 dollari per How big is the scuna? 425 ml It's half It's a scuna 425 ml 425 ml But why so aggressive? Look at this van babe You want to salire? Sal Go Aggressive and gonna kill us Grazie per la visione Grazie a tutti Grazie a tutti Siamo arrivati alla fine della serata Ci siamo divertiti Abbiamo bevuto un bel po' di cocktail Abbiamo mangiato italiano Domani andiamo nelle Winsunday Island Pioverà Quindi ci bagneremo tutti Ma siamo pronti Io vi auguro una buona serata Una buona notte E ci vediamo domani Ciao Saviore Saviore Te risus Jesus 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 Ciao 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 Ciao